Buonasera, di Ravindranath Tagore il segreto del tuo cuore. Non nascondere il segreto del tuo cuore, amico mio. Dillo a me, solo a me, in confidenza. Tu che sorridi così gentilmente, dimmelo piano. Il mio cuore lo ascolterà, non le mie orecchie. La notte è profonda, la casa silenziosa, i nidi degli uccelli tacciano nel sonno. Rivelami tra le lacrime esitanti, tra sorrisi tremanti, tra dolore e dolce vergogna, il segreto del tuo cuore.